C'è un po' di robe interessanti di cui parlare di questi primi test della MotoGP del 2025 che si sono svolti a Barcellona. Bagnaia e Marquez che si trovano subito in sintonia con il cabroncito che percula scherzosamente su Xbox. Martina e Bezzecchi apparentemente soddisfatti dalla nuova Aprilia, anche se ancora non possono rilasciare dichiarazioni fino a fine anno per il contratto Ducati che lo vieta. E poi sì, le solite novità per quanto riguarda telaio, aerodinamica, forcellone, quindi le solite cose, anche se comunque la KTM è quella che mi ha stupito un po' di più. E c'è spazio pure per denigrare la sperimentazione dei Team Radio che vabbè sta andando avanti da un po'. Prima di andare avanti ragazzi ricordatevi di iscrivervi al canale, attivare la campanellina perché i prossimi video che usciranno, ve li spoiler, saranno la reaction al pronostico che ho fatto ad inizio anno sul mondiale di quest'anno e poi il pagellone finale a tutti i piloti per quanto riguarda la MotoGP e poi quelli di Moto3 e Moto2, ma ne arriveranno molti altri in futuro, quindi iscrivetevi. Trovate i miei social sempre in descrizione per rimanere sempre aggiornati e poi come sempre se siete appassionati di calcio andate ad iscrivervi all'altro canale che trovate sempre in descrizione. Questa è la classifica, ma ve la metto solamente a scopo informativo perché sappiamo che i test sono solamente test, soprattutto questi qui di fine stagione barra inizio stagione 2025, e quindi non si traggono delle conclusioni da questo test soprattutto, e quindi le classifiche non vanno guardate, non si traggono conclusioni da questo tipo di test, ma non si guardano neanche quelli di prestagione dell'anno prossimo, che certo possono dare comunque delle basi, delle indicazioni, ma i test rimangono test, non guardiamo le classifiche. Allora dai, partiamo dal Giappone con la Yamaha che vabbè non ha portato delle novità trascendentali. Il solito nuovo telaio, il motore, l'aerodinamica, un cupolino anche. Ma la vera novità per quanto riguarda la casa di Iwata è proprio l'aver riottenuto, dopo un periodo senza, altre due moto ufficiali che provengono da un team clienti, quelle del team Pramac, come sappiamo, con Miller e Oliveira. Avere due moto in più permette sicuramente di avere più dati, quindi di velocizzare lo sviluppo, e il vento in Yamaha da questa stagione abbiamo visto che comunque è cambiato, c'è una nuova mentalità. Con l'arrivo di Massimo Bartolini da Ducati per quanto riguarda la direzione del progetto e poi il famoso motore di Marmorini che comunque secondo me i suoi frutti li ha dati. Come motore puro di velocità la Yamaha è sicuramente migliorata e tornata, non fa più cagare sicuramente come gli altri anni, chiaro vabbè in confronto a Ducati ovvio che è peggio, ma quello lì tutti, ma i problemi rimangono sempre i soliti che conosciamo, quelli di aerodinamica, di spinning, di potenza. Quartararo comunque si è detto soddisfatto di questo test, anche se il programma era quello di confermare le sensazioni che magari ci sono state negli scorsi test e non di apportare miglioramenti. Rimaniamo in Giappone spostandoci in casa Honda, dove la situazione invece lì sembra essere molto più confusionaria, c'è veramente un casino e adesso vediamo con l'arrivo di Romano Albesiano da Aprilia se le cose cambieranno. C'è stato qualche cambiamento per quanto riguarda l'aerodinamica e una carenatura evoluta. Yoamir ha sparato a zero come non mai, completamente insoddisfatto. Nulla di nuovo ed erano state provate cose che erano già state testate in precedenza, voleva una moto nuova Mir. E la Honda grazie alle concessioni comunque avrà un altro test privato da effettuare a Jerez a fine mese, quindi avranno un'altra opportunità per magari portare nuovi pezzi e testare altro. Il problema sono le dichiarazioni di Marini, compagno di squadra di Mir, che ha detto di aver provato una moto completamente nuova. E secondo lui hanno fatto un bel lavoro, anche se comunque ce n'è molto altro da fare. Ne ha parlato anche il team manager Alberto Puig, che tra l'altro secondo me non dovrebbe rinnovare il suo contratto da team manager, quindi monitoriamo anche questa situazione, dicendo che in questi test avevano 3 cose da provare e le hanno provate. E non aveva senso portare una moto nera dato che comunque ne avevano una tutto l'anno. Effettivamente comunque non è che faccia una piega, nel senso che comunque la Honda ha molti test a disposizione con le concessioni, quindi può decidere quando portare la roba e quando no. Poi sì, è chiaro che il test di fine stagione è quello dove ti aspetti di avere una moto nuova, dove ci sono le basi, ma comunque se provi qualcos'altro magari un mese prima in un test privato con le concessioni, non è che magari hai qualcosa di nuovo da portare subito dopo. Ma avendo le concessioni quindi si può riprovare un'altra volta, lo vedremo a fine mese nei test di Jerez, e comunque magari Mir l'ha detto per dare la solita scossa. E ha girato anche Aleix Espargaró, nuovo arrivo in casa Honda per quanto riguarda il pilota tester, e ha parlato con Marini e Mir dicendo che comunque è rimasto sorpreso dai punti deboli della moto in potenza e di coppia. Prendiamo l'aereo e andiamo in Italia. Prima tappa Noale, vediamo cosa ha fatto l'Aprilia. Ha presentato delle novità aerodinamiche, quindi solite cose che comunque sempre risapute, ma anche una particolarità come vediamo da questa foto di Moto.it, questi convogliatori sulla parte bassa dei dischi freni anteriori. Abbiamo poi visto tutti la reazione di Martina appena rientrata al box dopo il primo run da campione del mondo con l'Aprilia, dicendo che comunque è bella, si è trovato bene con la moto. E quindi in linea di massima secondo me, anche comunque da quello che filtra, Martina e Bezzecchi si sono ritenuti soddisfatti.
Ovviamente non possono parlare perché con il contratto di Ducati fino a fine anno non possono rilasciare comunque dichiarazioni o farsi vedere con il marchio Aprilia, che è ben diverso da come magari si faceva un tempo, che fino a fine anno non potevi testare la nuova moto. Un esempio classico è quello che è successo a Valentino fra il 2003 e il 2004, che con il contratto con Honda che scadeva nel 2003 non poteva provare la Yamaha fino al 2004. Qui invece la cosa è un po' diversa perché comunque l'hanno potuta provare ma non possono rilasciare dichiarazioni o farsi vedere con quel marchio. È soddisfatto anche il nuovo direttore tecnico dell'Aprilia, Fabiano Sterlacchini, arrivato da KTM, che ha fatto notare che Martin si è trovato bene ed è una cosa positiva il fatto che è riuscito a mantenere da subito il suo stile di guida. Da Noale ci spostiamo a Borgo Panigale, dove i riflettori erano tutti puntati su Marc Marquez per la sua prima uscita, per il suo primo test con la Ducati ufficiale, tutto in rosso, ma veramente letteralmente seguendo la parola, tutto in rosso. Marc Marquez che quando puntava al sole sembrava di rimanere accecati. Carino poi siparietto con il dito medio al Tingresini, che per chi non l'avesse capito, Marquez ha fatto il dito medio scherzosamente alla sua ex squadra perché appunto la sua ex squadra domenica aveva detto a Marc: guarda che noi ti finiamo davanti nel test. E infatti Alex Marquez ha stampato con la GP24 il primo tempo. Questa è la GP25 nella sua interezza, con un telaio più sottile rastremato sopra il perno del forcellone. E poi vabbè, le solite novità aerodinamiche. Quello che mette molto interesse è comunque il fatto che Bagnaia e Marquez entrambi hanno avuto le stesse sensazioni. Più importante, come detto, che io e Pecco abbiamo avuto lo stesso commento, lo stesso problema, lo stesso vantaggio, così questo fa molto più facile per lavorare questo inverno. Cosa è meglio? Per il momento sono contento. La fortuna è che abbiamo avuto le stesse identiche sensazioni. Io penso che se si prendono i fogli di setup e si legge quello che abbiamo detto sembra la stessa persona, quindi questa è una grandissima fortuna, perché vuol dire che ci muoveremo nella stessa direzione. Lui diciamo che ha uno stile di guida un po' diverso rispetto al mio, però alla fine ci equilibriamo abbastanza sul discorso di cosa abbiamo bisogno sulla moto. Però per come ha lavorato anche lui oggi, che si è concentrato tanto di più sulla 25 completa, penso che è stato un buon test sul discorso dei dati, perché abbiamo portato a casa tante sensazioni. Inizia già il duello sin dal primo giorno, anzi sin da quando è stato firmato il contratto di Marquez. Marquez farà di tutto per togliere il trono a Pecco, ne sono certo, ma sarà una cosa pacifica che rimarrà tale fino a quando magari non succederà qualcosa in pista, ma non una volta, 3, 4, 5 volte, quindi secondo me questo non accadrà. Ma Marquez giocherà sicuramente a livello psicologico su questa cosa e poi qualche giochettino lo farà sicuramente, ma come fanno i campioni del mondo, come fanno i veri attori di questo sport, che un po' di stronzaggine alla fine in questo sport può star sul cazzo, ma ci vuole anche. E quindi le dichiarazioni dei piloti, soprattutto quelle del 93, non bisogna farci affidamento, perché ognuno fa il proprio gioco e Marquez sa essere un grande attore, e i grandi attori comunque sono dei campioni del mondo, dei grandi campioni del mondo. Anche Valentino era un grandissimo attore, infatti vabbè, oltre ad essere il pilota più forte della storia, era comunque uno che con le dichiarazioni comunque sapeva giocarci molto. E sono molto curioso di vedere se Ducati riuscirà a fare un ulteriore step di miglioramento dalla GP24 alla GP25, perché se comunque la GP24 era una moto confortabile, nel senso che era diciamo un mix tra le cose buone della 22 e le cose buone della 23, riuscire a battere questa moto, che sicuramente è stata la migliore di questi anni da parte di Ducati, sarebbe l'ennesimo colpaccio per Dall'Igny e company. E i piloti comunque sono già soddisfatti di primo acchitto, quindi siamo a buon punto. E concludiamo con la KTM, che come si vede anche dalla copertina del video è quella che esteticamente ha dato più nell'occhio. Prima con quei due bestioni di condotti di scarico, cioè ragazzi guardate quanto cazzo sono lunghi, e poi dopo hanno deciso di trasformare la moto in una naked. Molto strano vedere una moto in quel modo, come se fosse una naked, con un cupolino veramente molto stretto, comunque interessante da vedere, che la fa sembrare comunque un aereo da caccia. È iniziato invece con il botto Enea Bastianini, che ha completamente perso l'anteriore della sua KTM in ingresso alla curva 5, l'anteriore l'ha proprio abbandonato, è ruzzolato anche abbastanza intensamente, lui illeso, la moto invece non può dire la stessa cosa dato che è rimasta in frantumi. E GP1 nel suo articolo stima che ci possono essere 100.000 euro di danni. 1000! Già così di primo acchitto, 40.000 euro di forcellone, 10.000 euro di radiatore, poi calcoliamo tutto il resto, fate voi i conti. Viñales da new entry si è detto molto soddisfatto, dicendo già che la KTM è meglio della Aprilia. E per ora è sempre stato così comunque, anche se la KTM quest'anno ha faticato parecchio con Binder, che ha fatto letteralmente cagare, e Acosta, che sia a parte le cadute delle ultime gare comunque ha fatto nettamente bene, KTM è sempre comunque stata la seconda forza del campionato. Sono molto curioso infatti di vedere gli step che faranno KTM
KTM e Aprilia soprattutto, perché se dall'Aprilia comunque quest'anno mi aspettavo che comunque si potesse giocare almeno il podio, stessa cosa la KTM che comunque ha avuto una certa involuzione, poi dei problemi finanziari dietro, ci sono molte cose dietro, bisognerà vedere, e comunque l'Aprilia dovrà prima passare gli austriaci, perché l'Aprilia attualmente è la terza forza in campionato, poi sì, situazione strana con i piloti che magari non davano il massimo, uno che si ritira, uno che va via, quindi vediamo con 2 top rider, soprattutto uno che è campione del mondo, dove arriveranno. Poi vabbè, c'è spazio per i team radio, che voglio farmi venire un po' di nervoso, giustamente, ma per le moto queste cose qua non hanno completamente senso, perché non è come in macchina che sei seduto, e in moto sei in costante movimento, devi stare concentrato a tutto ancora di più rispetto a una macchina. E non hai neanche il tempo di ascoltare un messaggio computerizzato se ti avvisano che c'è un pericolo, ma teniamo i pannelli elettronici, le informazioni sul dashboard e le bandiere a mano. Vabbè, ma tanto arriveranno, è solamente questione di tempo. Prima vogliono mettere quei messaggi computerizzati fra piloti e direzione gara, dove solamente la direzione gara manda un messaggio preregistrato al pilota per avvisargli di un probabile pericolo, magari anche altro. Il secondo step, comunque da quello che è emerso in questa stagione, perché sono venuti fuori diversi articoli, è quello in cui il pilota potrà comunicare con la direzione gara, e questo qui va bene se parliamo di team radio, tutti noi pensiamo al team radio fra il pilota e la squadra, ma un team radio fra pilota e direzione gara già non ha senso di per sé, e poi perché fra il pilota e la direzione gara, spiegatemi. E poi il terzo, la ciliegina sulla torta, la masterclass, è quello di far comunicare pilota e squadra, e tutto questo arriverà entro poco. Madonna o Liberty Media che sia, non vedono l'ora di mettere quel riquadrino con scritto team radio per il loro show, per il loro spettacolo. Li hanno già introdotti con le comunicazioni fra i membri della squadra, e questo qui va bene, lo fate per lo show, va benissimo, perché comunque è una cosa che va sempre di più a sviscerare comunque nell'interno di questo sport, perché comunque i fan vogliono, come me, comunque vogliono vedere le cose anche dietro le quinte, quindi questo ci può stare, ma finché non intacchiamo la pista con delle cose che non hanno senso va bene, ma se andiamo a toccare delle cose che possono influire sulla gara, comunque sul circuito, secondo me le cose non hanno senso. Tra l'altro quello che ha provato Pecco manco funzionava per il meme, ma comunque è una cosa che stanno provando da un po', in ogni test privato li stanno provando e stanno sempre cercando di evolvere questa cosa. Va bene ragazzi, fatemi sapere la vostra nei commenti su questo test della MotoGP, anzi no, parliamo anzi della Moto3 e della Moto2 velocemente. In Moto2 Canet è partito forte, e vi ho detto nello scorso video che Canet, se continua a mostrare questa costanza che ha avuto nella seconda parte di stagione, è il candidato numero 1 per vincere il mondiale. Ha fatto bene Davide Alonso, ha fatto 142 giri, comunque si è trovato bene anche Olgado, comunque a 11° dal suo compagno di squadra. Poi vabbè, in Moto3 neanche da tanto da farci comunque affidamento, è andato forte Veijer, sono andati bene anche diciamo discretamente i piloti rookie come magari Alvaro Carpe, vincitore della Rookies Cup di quest'anno, poi c'era anche Chiles che ha fatto quinto in Rookies Cup, e poi Dennis Foggia invece che sì, ha un po' faticato in questo passo indietro che ha fatto, in questa retrocessione per quanto riguarda la nuova moto, un nuovo team, che comunque ragazzi avere una retrocessione di questo tipo dove vai in un team campione del mondo e poi un team storico come quello di Aspar Martinez devi avere anche un bel buco di culo, però ha un po' faticato, roba nuova, squadra nuova, gomme, quindi vabbè, non stiamo a giudicare per un test del genere, quindi comunque da Foggia ci aspettiamo molto in Moto3 sicuramente. E quindi ragazzi, iscrivetevi al canale, attivate la campanellina per non perdervi nessun video, e seguitemi su tutti i miei social per rimanere sempre aggiornati. Canale Solo Calcio in descrizione se siete appassionati di quello, anche lì arriveranno nuovi video, e noi ci vediamo alla prossima, ciao.